Cristo pietà, Signore pietà, Signore pietà, Santa Maria, Santa Maria, Santa Madre di Dio, Santa Mertene delle Verze, Madre di Cristo, Madre della Chiesa, Madre della Divina Grazia, Madre Prossima, Madre Dastissima, Madre Sempreverde, Madre Immaculata, Madre Degna D'Amore, Madre Ammirato, Madre del Buon Concilio, Madre del Creatore, Madre del Salvatore, Igna D'Or, Vergine e Prudenta, Prega per noi, Vergine degna di onore, Vergine degna di lotta, Vergine potenza.